i miei ragazzi. I miei ragazzi molto sciolti. Grazie, adesso purtroppo abbiamo finito le energie. Elio, sei Bono, ma Bono non è Elio, questo direi che è un'affermazione che non fa una grinza. L'unica parte è Elio, sei Bono, non sono Bono. Alle tastiere, come ho detto prima, un figlio della nostra terra, ha vinto un grave handicap di cui vi parlerà lui stesso e si è affermato nel mondo della canzone italiana. Da Arese, Luigi Calimero! Grazie! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Io ringrazio, come ultimo arrivato nei miei ristorettese, ringrazio tutti i miei ristorettese perché mi hanno accolto nonostante questa timbrica vocale un po' particolare che tanti problemi mi ha dato in passato, ma mi ha dato anche la forza di dire no, io posso andare avanti per migliorarmi sempre più nonostante questa voce di cazzo! Ne voglio bene. No Luigi, siamo noi di Elio Ristorettese che ti ringraziamo perché ci hai dato l'opportunità di ritornare a altissimi livelli. Grazie Luigi, col tuo entusiasmo, anche se è finto, però col tuo entusiasmo. Prego! Grazie. Viva Arese! Tenete sempre conto di non esaltarvi troppo perché quello che sembra essere un concerto rock in realtà è un'operazione culturale. Ecco, ci sono qua gli ultra della cultura. Orto mio, solo che l'hai messo storto, va bene. Adesso, cari amici, passiamo a una fase invece più introspettiva. Cantiamo... Anche a me piace. Introspezione, introspezione, introspezione. Vai. Ragazzi, Luigi è fortissimo. Allora, passiamo a un brano più introspettivo, un brano che era il vincitore annunciato. Adesso avete rotto i coglioni. Un brano che era il vincitore annunciato del Festival di Sanremo del 1993, se non si fosse accanito contro il medesimo brano, il cardinale Ratzinger, che dopo aver condannato Harry Potter ha condannato anche noi con questo brano. E per colpa sua non siamo andati al festival e sono sicuro, anzi siamo sicuri che lo avremmo vinto. Sentite qua. Gli ombrelloni ripiegati e le sdraie, un'altra estate che se ne va, e io qui che mi ritrovo da solo a pensare all'aborto. Aborto, aborto, smaliziato, dove vai? Aborto, aborto, travisato, tu che fai? Aborto, aborto, sai di stupida ironia, ma l'aborto sa anche farti compagnia. Gomito a gomito con l'aborto, mi sono trovato a volte io in questi tempi pieni di aborto. Ci si riduce a sgominare l'aborto, ma se l'aborto avesse un briciolo della tua ingenuità, sapeva le parole per rendere con te, io e te, uniti nell'aborto. Aborto, aborto, batti un colpo se ci sei. Aborto, aborto, come andiamo, è tutto ok. Obiettori e
dannata polemica sull'aborto. Cosa vuoi saperne tu dei problemi dell'aborto, delle problematiche dell'aborto? Ma se l'aborto avesse un briciolo dell'innocenza mia a raccontargli i miei segreti e me lo inculerei io e il mio amico aborto. Tamone e cupolone sono a bordo, questa volta hai vinto.